Zucchero con Freedom. Allora, ma la parola di oggi: dicesi di persona di poco conto, inaffidabile, buona solo per le chiacchiere. Sentiamo un po' di risposte. Qualcuno ha sbagliata, molti l'hanno beccata, anche perché l'indizio era abbastanza facile. Pronto? Chi è? Buongiorno ragazzi, Francesco. Ciao Francesco. Potrebbe essere fanfarrone. No. Ciao ragazzi, buona giornata. Ciao, buona giornata a te. Pronto? Chi è? Buongiorno. Ciao Franco, il termine non lo conosco, ma i cognata mi sono proprio così. Ciao. Ciao, buona giornata. Sentiamo qualcun altro, dai. Pronto? Chi è? Buongiorno. Buongiorno Franco, secondo me è una lota. No, è sbagliato, anche perché l'ota l'abbiamo già analizzata. Pronto? Buongiorno. Buongiorno. Pasquale. Ciao Pasquale. Potrebbe essere un qua. Non è o qua, ma la parola è assolutamente un'altra. Sentiamo questo messaggio. Pronto? Buongiorno Franco e buongiorno a tutti gli ascoltatori. Ma fosse chiacchiella? Proviamo in questo caso a fare un test e vediamo dal prossimo messaggio. Pronto? Ciao Franco, la parola di oggi è chiacchiella. Sì, proprio un chiacchiella. Davide Brandi, buona giornata. Buona giornata Franco, buona giornata a tutti i marziani. Oh, chiacchiella. Sì, abbiamo trovato il termine per i cognati dell'amico marziano. Esatto. Innanzitutto allora, come si scrive? Si scrive chiacchiello, si pronuncia chiacchiello. Allora, ma quanto è bella questa parola napoletana? È meravigliosa. È una di quelle parole della lingua che è difficile tradurre in italiano con un solo termine, no? Sì, certo, infatti dicevo prima, fa parte di quella schiera delle intraducibili. Esatto, bravo. Persino l'etimologia è discussa tra i vari linguisti. C'è chi dice che venga dal greco kopos, che significa sciocco, chi invece sempre dal greco blakikos, che significa vigliacco, chi ancora dal latino cloaculam, cioè piccola cloaca, sarebbe napoletano cessatiel, e quindi difatti l'originario significato di chiacchiello era un uomo piccolo, basso di statura, malfermo, quasi rachitico. Ma ci sono altre due ipotesi etimologiche. Una viene dallo spagnolo cualquier, che significa una cosa qualunque, ma quella che più mi piace e più sento napoletana è quella onomatopeica, cioè l'imitazione del parlare del chiacchiello, ovvero la riproduzione del suono dei suoi discorsi inutili, chia chia chia, e quindi da chia chia viene chiacchiello. Esatto, una sorta di bla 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 in italiano, esatto, e chia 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 in napoletano. Esatto. Quindi da uomo basso del passato, per traslato, oggi parliamo del chiacchiello come una persona poco seria, uno inaffidabile, un inetto, spregevole, uno che cambia continuamente parere appoggiando sempre il potente di turno. Al chiacchiello non puoi affidare alcuna mansione importante, certo, né a maggior ragione puoi confidare un segreto, inevitabilmente lo va a raccontare a qualcuno. Kill è proprio un chiacchiello. Il chiacchiello sa essere anche insopportabile nei casi estremi, Ce lo trovi ovunque, sempre pronto a provare a fare il simpatico, sai, per entrare nelle tue grazie e farsi dare la fiducia che prima o poi tradirà, ovviamente. Certo. E questo è un termine, pensa, che troviamo anche nel passato, e lo si pronunciava proprio così come lo pronunciamo oggi. Nella letteratura napoletana è piena di questo termine. Nell'Ottocento con Domenico Gilardoni, Luigi Campesi, Enrico Colisciani e tanti altri. Nel Novecento con Edoardo Scarpetta, Diego Petriccione con la sua commedia proprio dal titolo Chiacchiello. Termino con un proverbio che recita: quando la moglie è buona e un marito è chiacchiella, ci vede sempre cornicella. Bellissimo. E voi, amici marziani, conoscete qualche politico chiacchiello che non mantiene le promesse elettorali? 158 anni. Mamma mia, hai ragione, da 158 anni. Ma forse oggi un po' di più, caro Davide. Forse oggi un po' di più. Va bene, allora, con l'apologia del chiacchiello, che è tra i più viscidi ma anche tra i termini più belli, fa parte degli intraducibili in italiano, ci lasciamo per darci appuntamento a domani e scoprire una nuova malaparola. Davide Brandi, buona giornata! Buona giornata a tutti, ciao ciao! Ciao!